E' un paolo questa... Un po' soglia, un centro del Vodoro di Sania, Corazza Rossa. A seguire, in questo momento, un avuto 118, se presenti la restituzione. Qualità Paternita, Coterno Salerno, Corazza Blu. Turcino Broca, per un altro colore, Corazza Rossa. Fide, un centro del Vodoro di Sania, Supermai, Secca di Arena, centro del Vodoro di Sania, Corazza Rossa. Utilico Ci era un centro del Vodoro di Sania, Corazza Rossa. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. e a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. , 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 ,,, ,, ,, ,, ,, ,,, ,,, ,, ,,, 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 ,, ,,, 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 ,,,, ,,, ,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,,,, ,,,,, ,,,, ,,,,, ,,,, ,,,,, ,,,,, ,,,,, ,,,,,, ,,,,,, ,,,,, ,,,,,, ,,,,,, ,,,,,, ,,,,,, ,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,, Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.